Signori e signori, buonasera a tutti e bentornati in compagnia della vostra Alessia Ancora ho sentito nel mio bagno, in cambio a location e sto rumore che senti chiede Drio le lama a caldaia perché le ha cascotte e sto scaldando Oh, l'ha finì, non ne credo Mi stengo lamentando come sempre quando ti lamenti di qualcosa e parte e funziona Allora, ti dicevo, mi sono sdoppiata anche perché così vi faccio vedere meglio Ancora andiamo a fare una recensione di una roba che la mi dà il mio dentista perché se è successo, sono andata l'altro lì perché avevo una carie, mai che non vi dico E insomma, sono andata e il mio dentista è un po' come le farmacie in Germania Non so, ma ti ti vai in farmacia e ti dà Drio le fazze, ti dà Drio le pirole che non ti sai se torna a fare Non è che che scrivesse ora e sta che serve per, non so, il Husten, la tosse, il Zanschmerzen, il mal di denti E te lo dice, allora ti ti hai tutte queste pirole e te le vedi però, non so, non ti capisci le caramelle Se le te le date così, non so, così dopo ti vai dal dentista Magari è in collaborazione con quel dentista e dopo ti manda lì E insomma, non ti capisci cosa fare con queste pirole Il mio dentista si capisci un po' meglio perché mi dà tutti i prodotti da dentista Insomma, mi dà il dentifriccio che è nuovo Poi mi dà il filo interdentale, mi dà il spazzolino E mi non ero mica tanto convinta di tutta sta roba E che lo dite, ma no, che non mi serve, non so se farmi nel gol mio Che non vuoi provare tutta sta roba che poi la strana non a me piace E mi dite, ma no, vedrai che le norme sta po' le proprie novità, bisogna provarla Non è come la roba che ti dite Insomma, me l'ha contata su beh Alla fine ho trovato tutta sta roba che mi dà E volevo vedere se c'è un po' di differenza con quel che uso di solito Vi spiego, lo sto problema, no, che goio c'è i bianchi Tra l'altro non è neanche bianchi, le color crema Che si rivede, no? E allora non mi hanno scorto che i miei denti non gli è proprio bianchi come i miei occiai Allora ho scominciato a torsi tutti sti dentifricci Senti sa che che scrivi Denti più bianchi davanti, dietro e negli spazi visibili tra i denti Delicato sulle gengive, sicuro sullo smalto, insomma non plus ultra Previene la carie, previene il tartaro, rinfresca l'alito, fa il caffè fra un po' Insomma sto kill è quel che uso me Insomma i miei denti si vede che non gli è bianchi E poi sta roba che è delicato sulle gengive E mi mi sveglio la mattina con mal dei denti che non vi dico Secondo me non funziona proprio come il doveria Vediamo se sto kill che mi dà al mio dentista funziona meglio E così la prossima volta che tu tu torni ti mi dici se funziona o no Così non vado a tornare perché voi vi testimoniè che il video l'ho fatto Per cui l'ho usata, l'ho provata e se n'ha posto Non vado a andare dal dentista che mi fa male Avendì sto kill spazzolini che uso me e sto qua il nuovo spazzolini del dentista Mi diria che il mio parte in vantaggio perché l'è rosa Sto kill, non so adesso non ha da aprirlo Perfetto carbon sbiancante, effetto naturale L'è nero però l'è sbiancante Ah, garanca apri qui, no Siccome la vostra lessile furba Non la lezze le istruzioni per cui la prova ad aprirlo Non la garaffa Oh, e si apre bene La bomba di sta roba si apre bene E non si attacca succhi tutta la carta Così si può riciclare anche per ben Sta roba scominziamo bene perché sta roba la mi piace Stavolta ne ho provo col mio dentifriccio a Z white Provengo a questo qua che la chiede quel che mi dava il mio dentista E lei 5 azioni per sorriso protetto Combatte la placa Vediamo se sto kill l'ho che aveva La placa no, non parla di placa Scominzia meglio sto che Protegge le gengive Sto che non le protegge Ma le delica Protegge lo smalto Sto che non parla di proteggere il smalto Contrasta il cattivo alito Sto che lo fa anche il mio E ripristina il bianco dei denti Allora vedendo adesso diventa più bianchi Non per scominziarmi diria che l'è Un pochettino più picciolo del mio Il mio tra l'altro è da cambiare Che finta di non notarlo E salimenta Tira in fuori Oddio il colore non è proprio il massimo È un colore ciunga non so L'enverdine che parla delle alghe dell'ago della mare Vedete? Medesmente gode l'acqua Siccome la vostra lessile è furba Mmm E il sapore non è male È un po' bolle Allora la prima roba di cui mi sono scorta È che le setole le veramente morbide E me va proprio bene Paghe da dire che la mia bocca La mia sa veramente pulita Non sento bisogno di usare l'ecolutoria I miei denti gli è più bianchi E non volerei a dire Ma mi sa che i miei dentista gli aveva ragione L'unica cosa è che sto dentifriccio E sa è un po' de ciunga E non mi piace mica ma sa L'era più bosto chi che sa me a de menta Allora la prossima volta Non è male come prodotto Bisogna dirglielo Però magari la prossima volta No, l'acciunga Alla menta Mi do gli è più bianchi Ma se me li lavo due volte Gli vanno ancora più bianchi Un'altra roba che mi da Le stocchi che è il filo E le è un filo un po' particolare Vedete se riesco a tirarlo fuori Perché le nero ha un castocchi Allora mi uso Vedete se il trovo Mi uso sto qua Total Fresh che è bianco E il problema è che mi go coi fili Non sono usata con quei ceradi E infatti quando mi dico La cerà Mi dico Ma non lo voglio Ma scomo Perché mi sa che non pulisse Ben come quei altri Non è che mi piace così tanto Però proviamo Perché abbiamo visto che i denti Un po' più bianchi L'ha fatti Vedesse col filo In divetta E bianco lustro Non so Con le stelline In bocca Ma no Che aveva rison Anche su questo Il benfora bene Anche se le c'era Non gli dico più niente Al mio dentista Anzi Non fago vederlo Anche al video Non sia mai Che qualcuno Senta che che ha rison Io questo gesto bianco Dei miei uccii Non gli credo E mi sono stata lì Per settimane Per mesi Con questo dentifriccio Che non funzionava Ma guardate una volta Questo chi La prossima volta Che chiedo la sponsorizzazione Mi fa godarne Una cassa Mi avrei fini di dire Che funziona Se il video Non vi piace Se il video Vi piace In su In entrambi i casi Fiammi sapere perché Io saprei che Entra le prossime settimane Torneremo a parlare Un po' di tutti gli argomenti Del mio canale Parlando di Germania Parlando di Trentin Parlando di Non so Di tanta roba diversa Che non sto a chiedere E le roba che vi interessa E potete iscrivervi Oppure tornare Un mese Perché Torneremo a parlare Dei stessi argomenti Una volta al mese Se tutta sta roba Le vi interessa Ne iscrivervi E noi ne sentite tra qualche dì Con un altro video E intanto auguro a tutti Una buona serata A presto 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 A presto